OV, sei un cameriere e vedi entrare a pre-taxarmi nel tuo locale E' un nico davanti Marino al suo fianco E' un nico dietro Tu che stai per staccare Sopra due del mattino Tutti il sapete rosso Schiuso Minchia, casa chiusa Tutto fuori Alle larghe Sei un cameriere Minchia, devi entrare a pre-taxarmi Pulla a mezzanotte Per cenare OV, sei il cuoco Non esci, li prendi a schiaffi tutti a quattro Con i bambucci